Anni di lavoro. L'impossibilità di proteggere Manea era facilmente prevedibile. Riconquistarla sarà molto facile, ma... la perdita di Vis Electra è un grave fallimento che non deve restare impunito. Giusto? Rico Rodriguez è tornato, nato dallo stesso fuoco in cui è cresciuto il mio regno. Presto il mondo conoscerà la portata del mio potere. Rico mi sta offrendo l'opportunità di dimostrarlo. Perché non dargli un incentivo? La città di Costa del Porto. Bruciatela! E quando accorrerà a proteggere quei buoni a nulla, uccidete il suo amico. Ogni azione deve causare e causerà una terribile reazione. E poi, delle braci della rivoluzione, non resterà altro che la cenere, come è sempre successo nella storia. Usate i carri armati. Sei stato tu. Spari con le tue armi. Giochi alla guerra. E loro bruciano le nostre non case. ascoltarlo. Dobbiamo farlo. Non avevo scelta. Ma non lo dimenticherò. I carri armati sono miei. Mario, tu vai in città. Glieli serviremo su un piatto d'argento. Rico, elimina quei carri armati. Io mi dirigo in città. Di Ravello pagherà per questo. Grazie per aver giocato. Godetevi la vostra tomba di metallo. Rico, sono nei guai, basso! Le forze di Di Ravello ci tengono sotto tiro, ci serve il tuo aiuto! Vuoi un po' di piombo, eh? Scommetto di sì, figlio di puttana! Fatevi sotto tutti quanti! Fino all'ultimo! Rinforzi, servono rinforzi.
fuori di qui. Ho chiesto ai ribelli di aiutarci a venirne fuori, ma i soldati di Ravello sono troppi. Non penso che qualcuno ce l'abbia fatta, Rico. Mario, siamo qui fuori! Apri il cancello! Sopravvissuto. Al cancello, Rico. Dobbiamo uscire di qui. Unità di evacuazione fuori da Cirilla. Ci sono tutti. Porta Mario fuori di qui. Ti copro io. Bersaglio in fuga, avvistato! Dannazione! Rinforzi! Guida, vai, vai, vai! Stai pronto? Fantastico, Rico! Usa l'elicottero per tenere lontano quei bastardi! Rico, dove sei? C'è una base militare. Verranno a cercarci. Dobbiamo rallentare i loro rinforzi. Passo. Da quella base ci manderanno contro dei carri armati se non facciamo qualcosa, Rico. Superate il ponte. Quei camion, Rico, il camion! Ci siamo quasi! Guida, stanno arrivando! Ravello deve essere proprio incazzato con noi, amico. Tutta quella gente a costa del porto. Ravello deve pagare per tutto questo, Rico. Stanno tornando. Ci siamo quasi! Teneteli lontani! Noi penseremo alle armi, voi preoccupatevi della strada. Sono ovunque. Rico, dove sei? Valgo quanto un esercito. Rico? Rico? Sei lì? Non hai detto passo. Passo. Già,
Credo di non volerci segnalano scontri nella zona. A tutte le unità, convergete. Quando sei arrivato ho pensato che... Costa del Porto è stata una sconfitta. Abbiamo perso. Ma ci riorganizzeremo.